Eh sì, adesso mi metto qui e parto a montare il video che andrete poi a vedere Ma vi dico, già da adesso, regà, guardatelo fino alla fine, perché... Regà, guardate chi c'è, mo addirittura... Sì, sì, sì... Però non vi spoilerò altro, regà, andate fino alla fine Lasciate subito un bel like e vi lascio il video Buongiorno ragazzacci, buongiorno anche per me È tardino, vabbè, regà, è quasi luna di pranzo Comunque, non ci siamo svegliati adesso E siamo svegli per quale motivo? Sicuramente l'avrete già scoperto dalla locandina Ma questa volta ve lo voglio dire Siccome la puntata dedicata al live di Jolly Cage vi è piaciuto parecchio Questa volta vi riporto con noi Ma da un'altra parte, regà Dobbiamo concludere il tour estivo È ottobre, quindi sarà anche la certa E quindi ci vediamo lì Sigla! E niente, regà, ho levato la fatica di caricare la roba Perché dice, sì, andate a suonare, però la roba... Sto giro non siamo noi il service C'è anche sebi service a sto giro, regà Siamo tante, un macello, fammo un macello Molto, molto, molto Quindi adesso andiamo a scaricare ogni cosa Scarichiamo, smontammo, montammo E se vediamo troppo quando scariciamo ogni cosa, via, a dopo Ragazzacci, siamo arrivati sul luogo dell'evento Adesso ci sarà da scaricare tutto il furgone Aspettiamo anche l'altra parte dei Jolly Cage Ma guardate la visuale che... Vi faccio vedere questa chicchetta, ragazzi Quindi sì, quello è il Duomo Quindi siamo... Avete capito bene Siamo a ripendici di Orvieto Ragazzi, Riccardo c'è la sua teoria Oggi ha portato il Fender Ho portato il Fender Jet Sì, perché ha detto che è più tranquillo Volevo rimanere un po' più intimo Un po' meno aggressivo, aggressive Nel frattempo, vi faccio vedere dove stiamo a piazzà La nostra... In intimità Saremo in questo cazzebetto Io no, perché io sono un po' più estroverso Mi metterò nelle scale Poi, ragazzi, devo avere contatto col pubblico E continuiamo a montare tutta la situazione A dopo Bene, ecco Luca che ci passa nel mezzo Comunque ci conferma che la situazione è tutta pronta Soprattutto lui, perché lì è meglio di lui Chi può dircelo? Abbiamo messo anche le luci, regà Noi adesso aspettiamo Francesco Che come al solito Si fa attendere Manca solo lui Però Siamo quasi pronti per... E tra il po' ci rivediamo Con tutto quanto L'Ambra Damm è pronto Quando siamo pronti Il più è fatto Il più è fatto Fine Quando pensavamo che non arrivasse più E invece E' lui, è lui La Rockstar è arrivata Si trova tutto pronto Adesso ci dice che non va bene niente C'è da rifare tutto a capo Però vabbè Noi ci abbiamo provato Ecco Fra quindi Ci siamo Siamo tutti Andiamo a provare Buonasera In pratica regà stasera Francesco Cioè non è che vuole Noi Noi Cattivissimi Io e Riccardo Abbiamo deciso Che questa serata partirà Come c'è l'aperto E Francesco giustamente Sta preoccupato Vedete la faccia preoccupata È freddo Magari le mani gelate Non mi girano Stava a pensare Voglio dire una cosa Dimci Anche gli angeli mangiano fagioli E' vero Faglielo vede Anche Riccardo mangia fagioli L'angelo Grande serbi Adesso finimo di mangiare Io mangio queste due fette di prosciutto Se il nutrizionista sta Guarda Due fette di prosciutto Lo posso fare Spero E ci vediamo Il posto è bello È veramente bello Il posto L'hanno messo nell'angoletto La VIP Sì sì Proprio siamo nella terrazzetta Da qui vediamo la roba Quindi Cioè vedete La roba è laggiù Quindi siamo anche tranquilli Vabbè regà Ci si vede Tante care cose Non so come ripiame Regà Comunque è un cane Perché lui sa Che io so a dieta E lui mi dice Onino lo assaggiamo No non posso Onino guarda Fiti è buonissimo No no Non posso Lo assaggiamo È buonissimo È buonissimo Amatriciana Amatriciana Che è come burro C'è una cosa Non mi tentano Comunque Soglie la bocca Guardalo là E io qui Vabbè Regà E io vado di là Ti ho l'acqua Ecco l'acqua Venite qui da ciccio La torina di ciccio La cicconina La svolta La svolta Come potrete notare Siamo partiti C'è Fra Il poncio Che è partito Con il suo solo Di Shine Oggi Invecele bestemmia Perché Fa il solo Di Shine Con la chizza Però ci prova Regà Ci prova C'è Luca Alle tastiere Danielino Che ancora aspetta E Riccardo Aspetta il suo momento Noi siamo partiti Stiamo partendo Che poi Una certa Regà Ci sarà da far Sondaggio Ebbene ragazzi La serata è finita Così a caldo Così a caldo È caldo Non è a caldo Bene adesso Tutto quello che è qui Deve entrare Di nuovo nel fogone C'è Sebi che balla Dai regà Noi smontamo tutto Ci si vede dopo Gianni Gianni in console Regà Questa è un'esperienza unica Vai Gianni Vai Arriva anche Sebi Colpi di scena Colpi di scena Sebi e Gianni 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 voice Aspetta Regà Guardate La serata è finita È brutto Io non so Che devo dire Perché questo Fai vita Sì Lo vedo così Così Di fine serata L'abbiamo fatto Io no Perché so dietro Di la nutrizionista Però non è finita la serata Diciamolo Perché noi adesso Si aspetta il viaggio Di tutto E poi Scusa Da scaricare Come poi Che noi gliel'avevamo già detto Quando venite a sentirci Perché non vi fermate Con noi scaricando Però vabbè Ma quello va bene No Mi tocca a bimpan Mi tocca a bimpan Mi tocca a bimpan È come un No Vabbè tanto bimpo ogni cosa Esatto No basta Family friendly E soprattutto Se vediamo Un salapro E poi andiamo Spesso E scarica tutto Certo Che ci lascio Ma bimpo però Perché altrimenti Vabbè Ma bimpo E che youtube Dopo non lo ponete Sì Io sono muto Mi cacevo Sì Sì Giusto Quindi se vediamo Più tardi Eh niente Ora c'è da fare Il triste filo Come si dice Vabbè Favamo vedere Come si scarica Un furgone No ognuno le fammo vedere Io non c'ho Fai Sei sicuro Sì c'ho sonno Raga È una certa È una certa Sì ma Quale so È l'una E' l'una E' l'unica Dieci No più o meno Fini sempre a stu'ora Quando non si suonano Un po' pure più tardi A volte Perché ho fatto Sì no Solitamente a quest'ora Finimo di suonare In realtà Di solito È inverno Però è inverno Poi stasera Abbiamo C'è anche il bastiano C'è anche il sonno Il sonno Quindi Sì le famo dai Allora Allora famo così Questo scaricamo E poi facciamo i saluti Va bene dai Allora scariciamo Ok Niente raga Parlando di poteri forti Siamo arrivati alla conclusione Che abbiamo scaricato Il nuovo furgone I poteri forti Non ce l'hanno impedito I poteri forti Di Sebbi E Babbo Mero E raga però È andata Hiamo scaricato L'hai vendato Chi c'è stato C'è stato Che non c'è stato Se l'è perso Qualcosetta Ve l'avevamo messa Ma hai visto Che vi siete persi Cioè raga Chi c'era Guarda il concerto Jolly Cage A sto giro C'era C'è È sempre così Raga Non ve li perdete Quindi Andate vai a scrivere Alla pagina Facebook Instagram Dei Jolly Cage Anche Youtube C'avevamo pure quella La usiamo poco Però c'è pure quella Però sempre pollicino in su Esatto Lasciate un bel like La prossima volta Se Jolly Cage suonano Vi portiamo anche lì Perché no dai Tanto io devo fare qualche video Quindi così va Quadratino e Cerchietto Come al solito Cerchietto vi scrivete Quadratino Un altro video Salutiamo Danielino E ricordate Non sarete mai soli Finché ci sarà del buon rock A farvi compagnia Buonanotte Aspetta raga Guardate chi c'è E ora addirittura Lo scoprirete Non vi dico niente Ciao raga Tutti i vostri follower Ciao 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 Ciao